No! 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 Bella festa! Oddio che non veniva addosso! Cazzo mi sembrava i ciri! Sudore? Come va il sudore? Controlla! Sudore il freddo? Cos'è che ho sbagliato? Di portarlo avanti! Oddio che lo ammazzi! E' un sbocco! Andate che arriva a zio Teve! Se qualcuno ne ho fatto danno! Poi l'ho mai fatto! Taglia uno! Come quelli dell'altra volta? Si! Bella zio! Poi vissi! Tornatelo! Porco vissi! Mossa anche in mente! E' un salto da fuori! Ecco adesso! Vi doverlo con il sbocco! Che succede?